S.M.I.O.E. F.O.P.D. S.M.I.O.E. F.O.P.D. S.M.I.O.E. F.O.P.D. Il vento fa davvero paura. Non riesco a dormire. Andrà tutto bene, ve lo prometto. Il vento soffierà via. Alla fine. Cutnaff! Ti prego Cutnaff, aiutaci a dormire. Ti servicet, ne! Ti prego aiutat! Sanna, sanna! Sanna, sanna! Sanna, sanna! Sanna, sanna! Sanna, sanna! Sanna! Grazie.